Corrono e sfrecciano! Loro sono assolutamente inarrivabili! Oh, papà! Scusa, figliolo! Continua! Dunque, la corsa comincerà qui e finirà laggiù, al palazzo di Re Maialino! Dove le celebrazioni verranno svolte nel modo più dignitoso possibile! Saranno permessi festeggiamenti silenziosi, come questo! La, la, la! È la bandiera dello starter! Papà, hai detto che potevo farla cominciare io la gara! Il grande Andy parte in quarta e gli altri manciano la sua polvere! Vai così, Andy! Il ragazzo è nato per vincere! Eh sì, ben detto! Aspetta, ma chi l'ha detto? Guarda la strada, campione! Tu la vuoi vincere questa gara, giusto? Ma certo che voglio vincere! E faresti qualsiasi cosa per vincere? Qualsiasi cosa! Sei sicuro, campione? Al fanta cento per cento! D'accordo, ci penso io! Considerami il tuo piccolo portafortuna! Presto, prendi questa scorciatoia! Eh, sì, d'accordo! Oh no! Sono bloccata nel fango! Andy esce perfettamente dalla curva! Nessuno riesce a stargli dietro! Nessuno riesce a stargliere! Oh, accidenti! Che fai? Sto per vincere! Sei proprio il mio piccolo portafortuna! Ma che cosa fai? Ti aiuto a vincere, campione! Come si fa a guidare sulle bucce di banana? Ma non è molto corretto! No! Però guarda che distacco c'è ora! Sì, certo, lo vedo! Poi ho bloccato tutti gli altri concorrenti! Tutti gli altri? Già! Ma questo è veramente scorretto! Che ci importa se è scorretto o meno? Stai vincendo ormai! Ma è... E tu vuoi vincere, non è vero? Sì, io voglio vincere! Ma è fantastico! Più che fantastico! Ma invece i miei amici... Ehi, hai detto che avresti fatto qualsiasi cosa, giusto? Beh, io voglio vincere! Però non mi piace affatto barare! Che cosa stai facendo? Farò la cosa giusta! Ehi, Sophie! Sta' attenta! Le banane! Grazie, Andy! Ciao a tutti! Ciao a tutti! Ciao a tutti! Grazie a tutti.